Laura Pausini stupisce i suoi fan ancora una volta e dopo le nozze a sorpresa la cantante torna sullo storico set del videoclip La Solitudine, 30 anni dopo. Eccola al puntile di Ostia dove nel 1993 ha girato il videoclip del singolo che le ha cambiato la vita. La Solitudine, 30 anni dopo.